Buongiorno ragazzi, buongiorno, eccoci all'ultima settimana di visione dei film, non l'ultima settimana del festival, che voi sapete anche la prossima settimana avrà molti incontri, avrà molte occasioni di conoscere grandi registi, grandi attori, grandi esperti di comunicazione visiva. Questa settimana è l'ultima settimana di visione dei film. Abbiamo gli ultimi 4 film in concorso, quindi in qualche modo il nostro momento di prendere le fila della situazione, quindi di dover poi decidere quale sarà il film che vi è piaciuto di più, è quello che avviene nel nostro caso. Ma noi intanto, mentre attendiamo l'ospite di oggi, che sarà appunto Decimo Poloniato, che è il responsabile di tutta la parte, diciamo, dell'organizzazione anche cinematografica, in questo caso della Regione Veneto, ma ogni regione, voi sapete, che ha un ufficio che dedica il suo tempo, le sue energie, le sue azioni proprio nella aiutare e nel mettere nella condizione chi inizia a produrre un film, un cortometraggio, un documentario, una fiction e quant'altro. Quindi oggi faremo questa cosa, ma immediatamente noi facciamo vedere ovviamente che cosa è avvenuto la scorsa settimana. Quindi immediatamente vi inseriamo quello che avete visto la scorsa settimana o quello che non avete visto la scorsa settimana, perché ovviamente ogni appuntamento è dedicato a tutti, ma in alcuni casi è dedicato a delle fasce precise dei film che sono in concorso. Quindi chiedo alla regia di immediatamente mettere il video della settimana. Eccoci di nuovo in linea. Allora, come dicevamo prima, la cosa importante è, bene, tutti questi film che voi vedete, come sono stati realizzati, con quale economia c'è stata la possibilità di realizzarli. Allora io faccio una piccola introduzione, mi piacerebbe anche vedere già la scuola Cosmai, che è super attiva, è sempre presente. Buongiorno ragazzi, state facendo i compiti, vi vedo impegnati nell'attività scolastica. Buongiorno, buongiorno ragazzi, buongiorno professori, buongiorno a tutti. Allora, buongiorno professore, no, buongiorno studente, non professore. Allora, buongiorno. Intanto, buongiorno, come state?
Bene, benissimo. Ah, bene, bene. Allora, così vi spieghiamo anche chi è in linea, perché vedo che c'è parecchia gente in linea, anche se non sono in diretta. Spieghiamo un po' quello che state facendo voi, perché voi insieme al festival ovviamente avete tutto un percorso da fare, giusto? Datemi un feedback quando io vi faccio una domanda, così. Voi state preparando dei prodotti, state già scrivendo, cioè ci sono già arrivati degli scritti sui film di analisi, ma voi state facendo un percorso particolare, nel senso che il festival dà l'opportunità a molti ragazzi di voi di iniziare un'attività legata al PCTO. Cos'è il PCTO? Perché voi sapete cos'è il PCTO? Si nasconde, non sa che cos'è il PCTO, ci picchia. Il PCTO è l'ex alternanza scuola-lavoro, cioè è un'attività che prevede un impegno maggiore a livello di elaborazione conoscitiva di quello che è il mondo del lavoro, e nel nostro caso noi lo facciamo facendo un tipo di attività legata a produrre e quindi far sì che gli studenti diventino dei giornalisti, tra virgolette, dei critici cinematografici. In alcuni casi invece ci sarà una produzione di una recensione video, e quindi alcuni ragazzi dovranno impegnarsi nel porsi davanti alla telecamera, che non è facile neanche per me, perché io ormai ogni tanto mi dicono guarda la telecamera, non guardare quello che è il monitor, e quindi non è così facile fare una recensione video. E contemporaneamente, per chi avesse voglia, insomma per gli studenti che hanno più voglia di mettersi alla prova nella realizzazione di un prodotto, uno spot proprio per il festival. Quindi ci sarà questo momento la prossima settimana in cui ci renderemo conto dello sforzo che tante classi stanno facendo. Abbiamo attivato un PCTO abbastanza ampio con tanti studenti, tra cui anche appunto il Cosmai. Adesso io vedo che c'è un'altra classe, probabilmente è sempre del Cosmai, no, non vedo, non leggo. Buongiorno ragazzi, siete lontanissimi voi. Come state? Mi sentite tutti, vero? Mi sentite tutti bene, vero? Alzate la mano se mi sentite bene. Non vedo mani alzate e quindi non mi sentite. Ah no, quelli sotto mi sentono. Il Cosmai mi sente? Alzi la mano se mi sente. Ok, perfetto, perché ogni tanto ho il dubbio che non mi sentiate. Allora oggi vi dicevo, parleremo appena si collegherà a Decimo Poloniato di economia. Allora, voi sapete perfettamente che un film deve avere un budget. Ci siamo resi conto nelle nostre ultime 2 settimane di festival che in Italia è cospicuo il budget economico relativo al cinema. Noi abbiamo un ministero, e in particolare un settore del ministero che dedica la propria attività proprio alle produzioni cinematografiche, ai contributi per i festival, ai contributi per le attività di valutazione dei videogiochi, insomma tutta una serie di economie che possono far sì che il film venga prodotto. Primo. Secondo, abbiamo ovviamente dei privati, tra virgolette, privati barra pubblici. Faccio l'esempio uno su tutti, Rai Cinema è sicuramente una delle più grosse aziende diciamo suddivise tra il privato e il pubblico, che ovviamente nel momento in cui un regista, uno sceneggiatore, una produzione decide di realizzare un prodotto, si va
a Rai Cinema, si fa vedere il soggetto, si capisce se il soggetto è funzionale a quello che interessa anche a Rai Cinema e ovviamente Rai Cinema poi attiva tutta una serie di attività per riuscire a produrre il film. La terza cosa è appunto quella delle regioni. Le regioni hanno, noi abbiamo conosciuto la prima settimana il direttore della Film Commission Veneto, ma sapete tutti che ogni regione ha la propria Film Commission, che quindi gestisce la parte, diciamo, tecnica e organizzativa rispetto alla produzione di un film, di un prodotto, io dico film per dire un po' tutto, insomma, documentari, serie televisive e quant'altro, ma contemporaneamente ci sono degli uffici di competenza che sono quelli legati appunto agli assessorati della cultura di ogni regione, che proprio gestiscono la parte economica delle attività. Quindi in quel caso le regioni che attivano i bandi sono veri e propri bandi a cui ovviamente uno può partecipare e hanno tutta una serie di fondi che permettono la produzione cinematografica in modo da far sì che insieme al Ministero, insieme ai privati, insieme da noi non è ancora così attivo il crowdfunding, ma abbiamo parlato ad esempio con Maria Batova del film che avete visto per la fascia Visentin. Il suo film è stato sovvenzionato, tra virgolette, da un crowdfunding che è stato attivato appunto nel paese, in quel caso in Russia, proprio per produrre il film. Quindi ci sono svariate insomma, possibilità. La regione che cosa attiva? Le regioni che cosa attivano? Si chiamano POR FESR, sono in realtà delle, come potrei dire, dei fondi che provengono in parte sì appunto dalle regioni, ma in parte anche dall'Europa, che permette all'eventuale produttore di poter realizzare un prodotto. Non sono così facili, tra virgolette, e poi ne parleremo con Decimo, nel senso che ci vuole insomma, a seconda poi del prodotto che si decide di fare, un cortometraggio ovviamente avrà un budget, un lungometraggio avrà un altro budget e via di conseguenza. Ma quello che è importante è che diciamo, nella visione totale queste domande si possono fare e bisogna avere alle spalle chi economicamente sa come gestirle. Noi diciamo sempre, il regista non sempre, siccome è tendenzialmente un artista, la parte economica la lascia a chi dovere. Quindi quando si inizia a pensare di produrre un film, un cortometraggio, un lungometraggio e quant'altro, è bene che ci sia un apparato tecnico che permette anche di programmare e progettare il progetto che verrà poi presentato alle regioni. Questo permetterà ovviamente di essere più agevoli e capire meglio anche come gestire l'aspetto economico, perché vi faccio l'esempio così mentre stiamo aspettando appunto Decimo, il problema più grosso è proprio quello di capire dove devono essere inseriti anzi collocati le varie voci di spesa. Ripeto, per una produzione anche piccola, ovviamente l'economia prevede che ogni persona che ci lavora all'interno della produzione abbia un riscontro, ma non solo quello, c'è tutta la parte economica legata alle scenografie, quindi alla scelta anche dei luoghi, alla scelta di tutto quello che serve, ma voglio dire banalmente anche del catering oppure dell'ospitalità degli attori, quindi c'è questa cosa. Allora, nel frattempo che io sto parlando, attendendo Decimo, vi facciamo vedere immediatamente i film di questa settimana, perché voi avrete un film, tra l'altro, allora, voi sapete, spiego per l'ennesima volta,
il festival è fatto da 4 categorie. Prima categoria i bambini delle scuole elementari, seconda categoria i ragazzi delle scuole medie, prima e seconda superiore, terza, quarta, quinta superiore e ovviamente universitari. Allora vi facciamo vedere immediatamente i film della settimana. Eccoci di nuovo, professor Luca, vedo anche lei super attivo stamattina con tutti i ragazzi pronti. Allora, vi faccio una domanda mentre, ripeto, attendiamo Decimo che aveva detto che avevamo un appuntamento alle 9 e sperava insomma di far velocemente e riuscire a agganciarsi quanto prima. Voi state producendo, noi prima stavamo parlando del PCTO, quindi in realtà state facendo delle produzioni vere e proprie cinematografiche, insomma delle attività legate all'audiovisivo. E mi piacerebbe così chiacchierare con voi nel frattempo di quanti studenti dei vostri istituti vorrebbero fare i registi, quanti vorrebbero fare i produttori e quanti vorrebbero fare poi gli attori o i tecnici e quant'altro. Quindi io darei subito la parola al professor Vesso, che così ci facciamo intanto una chiacchierata. Quanti ragazzi di quelli che lei ha visto nel tempo, anzi quelli che tu, diciamo del tu, di quelli che tu hai visto nel tempo, sono stati, tra virgolette, pronti ad andare a proporsi nelle distribuzioni, nelle produzioni cinematografiche del vostro territorio. Lei lo sa? Tu Sì, lo sai? assolutamente. Allora, diciamo che da noi la scuola si articola in un biennio dove diamo un'infarinatura di base e poi nel triennio aumentano di non poco le ore di laboratorio dove i ragazzi hanno l'opportunità sia di formarsi in quella che è la scrittura, diciamo, narrativa e quindi creativa, sia approfondiscono la parte dell'editing, del montaggio e ovviamente anche la parte delle tecniche di ripresa. Questo comporta che poi al termine dei 5 anni, cosa accade? Attraverso il PCTO ci sono proprio degli studenti che iniziano a collaborare già con service audio video e con fotografi proprio, e quindi poi appena si diplomano vanno direttamente a lavorare in queste aziende. Così come ce ne sono altri, e qui posso confermare che si stanno iniziando ad iscrivere nell'Accademia delle Belle Arti, cinema, settore cinema, che noi abbiamo aperto a Bari un paio, 2 o 3 anni fa, e c'è chi anche sta scegliendo il DAMS sempre nel settore spettacolo, mentre l'anno scorso
devo avere conferma, perché ci sono 2 studenti che abbiamo diplomato che hanno scelto l'ITS, quindi parliamo proprio delle scuole di specializzazione. Noi in Puglia abbiamo la Puglia Digital Maker, che si occupa proprio di formare gli studenti diplomati e quindi specializzarli in un settore a loro scelta, che può essere quello del montaggio, può essere quello dell'animazione o delle tecniche di ripresa. È ovvio che gli studenti del terzo che sono qui alle mie spalle sono studenti che noi iniziamo ancora a formare, e quindi io ribadisco, ringrazio più volte, perché attraverso questo festival, questo PCTO che stiamo facendo con noi stiamo dando loro l'opportunità di formarsi come magari, perché no, futuri critici cinematografici. Cioè io interrompo l'attività didattica e apro proprio un modulo di critica cinematografica, linguistica e tecnica in terzo, quarto e quinto. È ovvio che noi la settimana scorsa vi abbiamo inviato le prime recensioni, che sono una per ogni classe, che da me vengono assemblate, e così faremo questa settimana, la prossima settimana. È ovvio che la recensione dei ragazzi di terza magari sarà un attimino più superficiale rispetto a quelle degli studenti di quinta, che già l'anno scorso hanno avuto l'opportunità di fare questo percorso. Con questo cosa voglio dire? Voglio dire che poi loro dal terzo a mano che vanno avanti, un quarto e un quinto anno, il quinto anno hanno, diciamo, un'infarinatura generale in grado di poter programmare il loro futuro. E quindi noi poi il quinto anno iniziamo una serie di orientamenti in uscita con il DAMS, con l'Accademia delle Belle Arti, con l'ITS, in modo da poter direzionare poi gli studenti. Però sì, ti posso confermare che ovviamente su una classe di 20 studenti è inutile mentire, dire che tutti e 20 proseguono in quel settore, no? Cioè direi una fesseria. Diciamo che su 20 c'è una percentuale che prosegue in quel settore, così come poi c'è una percentuale che magari decide di proseguire in altri ambiti. Io l'anno scorso abbiamo diplomato una studente che si è iscritta a Scienze della Formazione Primaria perché ha deciso di diventare maestra, e quindi voglio dire una scuola che ti dà una formazione generale, però poi ovviamente ti dà una professione tra le mani che ti puoi spendere come vuoi. È ovvio che dopo i 5 anni non è che sei produttore o sei sceneggiatore o sei montatore, in un certo qual senso poi ti devi andare a specializzare, a formare in quelle che possono essere scuole di specializzazione o università o accademie. Ok, allora io chiedo anche a Chiavari, perché vedo che, giusto, c'è la scuola La Quinta, che non è del Cosmai, io vedo La Quinta Cosmai alla mia sinistra, la terza lo stesso accanto, la quinta invece... Sì, Elisa, ovviamente una cosa, poiché Dimmi. noi cerchiamo di orientarci, cioè di distaccarci con i docenti di indirizzo, alle volte invece di vedere tutte le 3 classi, come ti dissi, ne vedrai 1/2, poi noi prendiamo Sì. gli studenti e li mettiamo insieme, facciamo questo lavoro. Infatti, ecco, quello che mi piace, insomma, raccontare del festival è che proprio alcune scuole si sono organizzate in modo da poter unire le varie classi per riuscire a essere presenti, perché poi sappiamo che nella scuola, insomma, i compiti, le verifiche e le varie attività devono essere comunque svolte, quindi ecco, è una modalità che abbiamo anche visto in alcuni casi nella visione dei film. Ad esempio, molte scuole uniscono tante classi, hanno la loro aula magna e guardano i film direttamente nell'aula magna tutti assieme, per cui la discussione diventa, insomma, una discussione anche più ampia sull'argomento che il film tocca o sulle tecniche che vengono utilizzate. Allora, vediamo se per caso i ragazzi di Chiavari riescono a parlare. C'è qualcuno che ci può anche già dire, non so se voi fate, non ricordo più se fate il PCTO, mi piacerebbe saperlo in modo che ci rendiamo conto a che punto siete con le attività. Vedo un insegnante passare ma non c'entra. E la quinta invece come è presa? La quinta AV del Cosmai, non so se siano tutti quelli di quinta A oppure c'è qualcuno di diverso. Ragazzi, chi è che si mette davanti alla telecamera e non si vergogna della quinta A?
A che punto siete con i lavori di critica cinematografica, di gestione della... Vedo passare sempre qualcuno anche con Chiavari. Non abbiate paura, siamo tra di noi e con altri circa 600 ragazzi in linea. Non vedo nessuno, siete proprio... Ah, eccolo qua. Ciao! Ciao, come siete? Voi state facendo il PCTO? Lavoro su un video. Ti sentiamo poco, mettiti vicino al microfono. Ti vediamo anche meglio. Ok, dici. Sta facendo diversi lavori, a parte un altro video, sta facendo i suoi film. Ok, state facendo la video recensione voi. Bravi. E vi faccio una domanda, voi siete di quinta, quindi siete i più grandi. Come avete trovato i film? Vi sono piaciuti? Poi Che parlava di una scuola, veramente. Me l'aspettavo molto più lungo, molto più stupito. Il secondo, vederlo tutto anche perché ha i problemi. sono curiosa di vedere. Dimmi, beh, ti sento a pezzi, sei un po', ti devi mettere il più vicino possibile alla telecamera e al microfono, perché sennò veramente non ti sentiamo a pezzi. Vai. Che del primo film che a scuola a me è piaciuto, molto più lungo. Purtroppo non sono riuscito a vederlo completamente, alcuni problemi che abbiamo avuto qua a scuola, però non so, magari personalmente non ce l'ho fatta. Ok, quindi adesso dovete vedere il terzo film e poi deciderete quello che vi piace di più. Passo la parola a una ragazza, penso, della quinta A Cosmai. A che punto siete voi con l'attività di PCTO? Ciao. Non ti sentiamo? Avrai il microfono disattivo? Ecco, ok. Questa è una cosa che bisogna che impariate bene, attivare e disattivare i microfoni quando serve. E una cosa che vi chiedo, e il professor Luca, in realtà, aspetta un attimo, posso dire, il professor Luca è in una condizione perfetta, li vediamo in faccia, voi siete sempre un po' scuri e in oscurità. Ricordatevi sempre che per una diretta buona bisogna avere una luce buona davanti agli occhi. Allora, dimmi, tu chi sei? Buongiorno, mi chiamo Letizia. Ciao Letizia. Quinta A, sì. Ti sentiamo. Mi sentite? Posso chiedere, Luca, siete nella stessa scuola e avete due linee internet diverse? No, siamo uno di fronte all'altro. La tua è perfetta e quella della quinta A è io ho il mio portatile personale. Ah, ok, questa è la cosa. Allora, quinta A, dimmi. Ti vediamo, parla. Quinta A, Mi sentite? ci siete? Mi sentite? La quinta A è in ritardo. Ah, ok. Niente, cioè, in questo periodo ci Li perdiamo in questo sempre, periodo ci proprio stanno facendo esercitare appunto. Li stanno facendo Mi esercitare, sentite? ma voi Posso state... parlare? Parla. Per l'iter progettuale e quindi diciamo per
per le interviste su vari argomenti, parlando comunque di voice over. Voi state, ti chiedo, voi state facendo, perché state facendo anche voi il PCTO con il festival, giusto? Ecco, voi cosa avete deciso di fare? Di mantenere solo la parte di critica e quindi di insomma, verificare quali sono le qualità dei film, fare la scheda, eccetera, o avete deciso anche di fare tutta una serie di attività anche di produzione? Abbiamo deciso di fare uno spot. Lo spot, wow! No, abbiamo Siamo deciso curiosi. di fare uno spot. Ah, bene, Per ottimo. l'occasione del Allora PCTO. siamo curiosi, la prossima settimana vedremo i vostri prodotti. Allora, vi chiedo un'altra cosa. Quanti di voi avrebbero voglia? Allora, ho una terza sotto, una quinta sotto di me, una quinta alla mia sinistra. Quanti di voi vorrebbero fare i registi? A parte chi vuole, non do parola. Quelli di terza sono più giovani, ma forse hanno lo stesso le idee chiare su che cosa vogliono fare in futuro. Dice, non tanto. La quinta è... Ma tu cosa avresti voluto fare? È andata via, ma che cosa vorresti fare dopo? Mannaggia, l'abbiamo persa. Luca, c'è qualcuno là dei tuoi che vorrebbero fare qualcosa? No, vabbè, questi sono più piccoli, in realtà sono ancora Eccola in qua, fase. Eccola qua, Letizia, vai. eccola qua. Tu cosa vorresti fare da grande? Io vorrei fare la regista comunque, fare appunto le varie teche, perché comunque diciamo è una mia passione e quindi l'intenzione è quella appunto di raggiungere questo obiettivo. Quindi sei già pronta l'anno prossimo a trovare Sì, una sì. strada? Ok, e tu cosa pensavi di fare? In che senso? L'anno prossimo dove No, vorresti? essendo che comunque diciamo la fotografia è sempre stata una mia passione, cioè è sempre stato questo comunque il mio obiettivo sin da piccola. Sì, no, ma dico l'anno prossimo, tu sei in quinta, Okay. avrai... Ho pensato di andare ad un'accademia per fotografi vicino Bonza. Ok, quindi quello che diceva un po' il professor Vesso, cioè l'accademia vi permetterà insomma di sperimentarvi sotto l'aspetto proprio Sì, della sì. preparazione. Altri tuoi compagni? Vedo, ce ne sono altri oppure c'è chi ha fatto questa scuola per dire vabbè ho un diploma e finisco il mio percorso per poi fare altro. Ci sono altri ragazzi che vogliono, eccolo qua. Buongiorno, è la prima volta che ti vedo? Sì. No, in realtà sono già venuto altre volte. Allora, tu chi sei? Io sono Francesco. Francesco, tu che cosa hai voglia di fare da grande? Allora, io mi sto un attimo confrontando con i vari professori in orientamento in uscita per le varie università e accademia. Attraverso il PCTO sto sperimentando più cose possibili per vedere ciò che più fa per me e ciò che per i miei interessi. Ottimo, sempre in campo ottimo. googlativo e cinematografico. Beh, anche perché voi devo dire, così torniamo un po' all'argomento che avremmo dovuto toccare con Decimo Poloniato, in realtà voi avete diciamo una struttura regionale molto forte, no? Voi sapete che la Film Commission pugliese insomma, è una delle Film Commission più corpose, anche più antiche, tra virgolette, nel nostro territorio, e anche diciamo, i contributi, chiamiamoli così, pubblici
sono abbastanza cospicui. Adesso sono un po' più dilatati in tutto il territorio italiano, però voi avete un bel budget per la produzione. Lo sai? Francesco? Sì. Sì. Allora, quello che vi dico io, quello che mi posso permettere di dirvi un po' per tutti, sia per la Quinta di Chiavari, per Cosmai, quando ci sono delle produzioni cinematografiche nel vostro territorio, guardate all'interno dei siti delle Film Commission e provate ad andare a fare le comparse, perché questo vi permette di vedere già il mondo della cinematografia toccandola con mano e contemporaneamente vi rendete conto di quello che è la difficoltà di una produzione. Voi ne avete tante in Puglia, devo dire che insomma siete una delle regioni più, più produttive nell'ambito cinematografico. Sì, Elisa, hai detto bene, tanto è vero che nel secondo pentamestre con i colleghi io proporremo agli studenti la formazione del curriculum vitae e l'inserimento del curriculum all'interno del portale della Film Commission. È una cosa che io abbiamo in mente di fare con gli studenti. Ovviamente dobbiamo aspettare prima il conseguimento del diploma in modo che abbiano un titolo e il certificato da poter. Sì, questa è la prima cosa che noi faremo, facciamo di solito con le quinte. Sì, hai detto bene, la Film Commission pugliese mi sa che è stata, se non la prima, la seconda ad aprire. Sì, c'è il Piemonte, no? Il Piemonte è storico, Sì. e poi la Film Commission pugliese, diciamo. E praticamente qui c'è proprio la fortuna, almeno in Puglia, di ospitare una marea di case di produzione sia nazionali che internazionali, e dove loro vanno poi da questo portale ad attingere per tutte le maestranze, ovviamente quelle più da assistenza, però che ti consentono di poter fare dei curriculum e poi pian piano di fare strada. Allora, io direi che adesso verifichiamo se Decimo Poloniato si attaccherà o meno, ma insomma ce lo siamo dette un po' di cose, no? Io continuo a dire, tenete d'occhio, a parte le Film Commission, tenete d'occhio i portali delle regioni nell'attività culturale legata al cinema, perché lì ci sono i bandi e ci sono i contributi che eventualmente possono essere utilizzati per per essere disposti e per poi fare le produzioni. Ecco, sarebbe interessante, io ho cercato di dare il mio apporto qua nel Veneto, ma insomma speriamo che sia così, di spiegare che sarebbe interessante che le produzioni venissero anche in parte fatte proprio come progetti scolastici, a prescindere dal fatto che ci sono altri, insomma, settori a cui ci si può rivolgere come scuole, ma sicuramente anche se uno insomma ha un'intenzione di produrre un documentario piuttosto che un cortometraggio come progetto scuola, secondo me insomma è importante che la parte culturale e legata al cinema delle regioni sia disposta a dare economicamente la possibilità a magari una piccola produzione di poter sviluppare il proprio progetto. Ecco, visto che adesso dalla regia mi dicono Decimo non risponde ancora, io direi di lasciarci augurandovi intanto un buon lavoro per il PCTO, così ci siamo anche confrontati su questo tipo di attività. Vi faccio gli auguri nel caso, appunto, come prima, adesso non ricordo il nome della ragazza, insomma, volesse fare la regista. E noi ci vediamo in realtà a mezzogiorno con una bravissima e bellissima, vi dico la verità, attrice e regista, che è Eleonora Ivone, che fa parte della giuria di qualità, quindi in realtà sta guardando tutti i film come li state guardando voi. Lei li guarda tutti e 12, ma capiremo con lei la differenza, ad esempio, di inizialmente essere una modella prima, un'attrice poi, e poi arrivare in un terzo momento
a quello che è la regia vera e propria. Quindi io vi abbandonerei adesso e ci vediamo a mezzogiorno puntuali, e così ne parliamo con Eleonora proprio di come verrà, come si può sviluppare la passione per il cinema sia a livello attoriale che a livello registico. Quindi vi do un grande saluto. Luca, ci vediamo dopo allora. Elisa, no, noi siamo in assemblea sindacale, io devo far Ah, recuperare... che picchia, ma voi avete un'assemblea sindacale alla settimana e siete bravi. No. Vabbè, vedremo qualcuno della tua scuola e quindi Ma tanto recupero in differita, non è un problema. voi lo vedete in differita, Sì, sì. assolutamente, tutto. Allora noi ci vediamo quindi o in presenza o in differita e ci vediamo a mezzogiorno. Un abbraccio forte a tutti e a dopo. Ciao!